Siamo nel cadin del tifo De qua portoghesi rampigai come sariandole De là finotti in guanti e cappotto In fondo muloni che fa scandale Noi siamo ingradinata De Drio, quel cestel de gente Non se ne leggo ne meccano Ma tubi innocenti Se no me disi nonno tutti qua dentro non sta Se quasi troppa roba da vederla Partida, i cartelloni, quei che guarda del pergolo E quei che fa cresce i corni in testa all'arbitro Neanche nome a corso dentro sto mondo in piccio Se zaffini in metà Spetto nonno davanti a sta fila infinita dei Vespasiani Un cordon de mati de schiena che sospira Lui bira, mi panì Se ricomincia U, gno, ne U, gno, ne E il cuor batti più forte Non so perché U, gno, ne U, gno, ne E tutti pian pian in zasse Alzi in piedi Occioni e bocche verte U, gno Ed è colpo umore Torizzo la ficca in porta Gol, gol Se tutti amici Urli, abbracci, applausi e sirene Suonate da strani strappanicci No, no, me strenzi E me da un baso in testa Buon compleanno Unione Cento volte buon compleanno Unione E se loC